Buongiorno a tutti! Oggi, come potete vedere, sono man at work, lavori in corso. Sto di nuovo smontando il camper. Devastiamo il camper. Cosa è volato? Ah, un pezzo di plastica lì. Quando l'avevamo rifatto, avevamo attaccato queste benedette mattonelle alle pareti e mi facevano cagare. Visto che abbiamo rifatto il bagno ed era avanzato un pezzo di legno con la carta da parati, abbiamo deciso di rifare i due pezzi delle dinette che sono, diciamo, col materiale che ci avanza che riusciamo a farlo, e quindi togliamo di nuovo tutte le mattonelle e rifacciamo tutto il camper. Ora vi faccio vedere qua dove ho già sradicato, che si vedono i travetti sotto e l'XPS che avevamo messo, e rifacciamo tutti i legni con la carta. Vedete tutte, sto togliendo tutte le mattonelle che avevamo incollato, che erano rimaste brutte col tempo, e andiamo a rimettere il compensato con la carta. Seguite i lavori e vedrete quante ne combino. Vediamo se riesce bene tutto alla prima o no. Tanto vi facciamo vedere Bernice che sta seguendo i lavori come i pensionati. Guarda lì, saluta i follower. E di qua sono i follower. Ma io devo controllare. Controllo cantiere in corso. Alle vostre spalle c'è il cameraman Cristian. Buongiorno. E alle spalle del cameraman c'è la pittrice. Pronti? Partenza, via. Andiamo a mettere la colla e poi questa sul legno qua. Dove già gli ho messo l'aggrappante ieri. Dove Angelo ha messo l'aggrappante ieri. E poi ci attaccheremo la carta da parati con quella del bagno. Questa qua, che chi non ha visto il video se lo va a vedere, quando abbiamo rifatto il bagno abbiamo messo questa. E alle spalle del cameraman e alle spalle della pittrici al lato abbiamo la chiave a pappagallo. Il nostro amico Pippotto! Pippotto! Saluta i follower anche tu. Sei arrabbiato perché ora sei dentro, amore, ma dobbiamo aprire, chiudere, scendere, uscire, non puoi uscire ora. Aspetta che finiamo il lavoro e poi esci. Bravo che dai bacino. A dopo, ragazzi. Il primo pezzo l'abbiamo fatto, guardate che bello. Confronta prima le mattonelle, è tutta un'altra cosa. Almeno non c'è più tutte quelle giunture, ce n'è solo una in mezzo perché il legno un intero non riusciva ad averlo. Ora manca da fare l'angolino lì, facciamo i profilini laterali e siamo a cavallo. Per ora è quasi ora di pranzo, quindi stopengo per noi. Ragazzuoli, mentre facevo i lavori al mio camper, giustamente è arrivato un signore del Belgio che ci ha lasciato le chiavi del suo camper e devo andarli ad installare. È arrivato, sono andato a prendere il materiale tutto. Pannello da 200 watt, cavi. In cabina da qualche parte c'è il regolatore solare. Niente, andiamo a montarlo e ci facciamo questo e poi andiamo avanti su casa su quattro ruote. Jessica non è proprio d'accordo. Ogni volta che si inizia a fare qualcosa in sto camper arriva qualcuno e bisogna fare lavoro a qualche altro camper. Vabbè. Poi devo montare il turbovento ai signori del Belgio, questi anche sono del Belgio. Tanto abbiamo il clima un po' acceso per rinfrescarci perché fa un po' caldo oggi. Sì, oggi fa caldo. Ma nello stesso tempo carichiamo le batterie, spettacolo. Sempre più contento di quello che faccio in casa su quattro ruote. E tutti perché vedono il nome casa su quattro ruote, poi leggono pit stop. Capiscono che faccio i lavori e tra che si parlano e si fanno consigli, alla fine escono i lavoretti. Sono contento. Vamos. Casa su quattro ruote ha comprato il camper dei suoi desideri, col letto nautico. Veramente Angelo di casa su quattro ruote. Bello, eh? Guarda che bel living, un roller team. Bello, eh? Vabbè, lavoriamo che c'è da fare. Siamo sul tetto, ragazzuoli, per montare il pannello. L'ho già posizionato e siliconato, ma io rimango sempre più sconvolto. Questo è un roller team, ma mi sto accorgendo che su tanti modelli è così. Questo camper è uscito di fabbrica con questo pannello ed è incollato al tetto. Non gli hanno lasciato neanche un po' d'aria per farlo respirare. Qui a fianco c'è un altro roller team, anche questo di fabbrica, col pannello incollato al tetto. Signori della roller team di Trigano, che cavolo state combinando che attaccate i pannelli sul tetto? Date una motivazione, io non ho parole. Noi abbiamo posizionato ora qua il 200 watt, ora stiamo facendo collegamento, ho messo già la cassetta di derivazione, ora entriamo coi cavi e via. Ragazzi, lavoro terminato, i signori del Belgio contentissimi, non vi ho fatto vedere niente perché alla fine il pannello, ho messo il regolatore, non è stato un grosso
da farsi, nel senso l'avete già visto, quindi è inutile che vi annoio sempre. E ora stasera, venerdì sera, ci andiamo a mangiare una bella pizza che ci ha invitato Isabella, la ragazza italiana che forse l'avete già vista in qualche video, e andremo qua dallo Spritz. Intanto la mia principessa si è già preparata, è andata da lei, io chiudo il camper e vado da lei. Che dite? Esco in Crocs o mi metto le scarpe? Vado con le Crocs, no, Jessica poi mi insulta. Vabbè, ci vediamo dopo a mangiare la pizza, ragazzuoli. È arrivata la pizza e ce la sbraniamo. Io ho preso la Bena Modena perché vado sempre sul sicuro, il cavallo che vince non si cambia. Lei è Isabel, lei è Jessica e loro si sono prese la prosciutto e funghi, Jessica normale e no, lei è un'altra, non è la solita Jessica. E lei ha preso la prosciutto e funghi bianca. Ecco la mia Bena Modena. Buon appetito a tutti, ci vediamo dopo mangiare. Mondo, buongiorno! Ieri ho fatto il figo senza giacca, senza cose e ora sono mezzo raffreddato. E niente, oggi la giornata inizia, guardate come. Pippotto che mangia la frutta. Oh, muore fa la pappona. Questa è frutta, questa è qua per i neonati. 100% solo frutta, non c'è additivi, non c'è niente, gliela stiamo dando per quello. Amore, ti piace? Lì c'è la banana, i mirtilli, le fragole, l'avena, che buona! Poi abbiamo Christian che fa il videomaker, Mortadellina che fa la pappa. La giornata che è spettacolare. E oggi andiamo a fare un giro dove? Ve lo diciamo dopo perché non ci ricordiamo il nome. Da Pippotto che fa colazione che aspetta che gli riempo il cucchiaino. È tutto. Posto deciso, andiamo a Frigigliana. Devi arrivare a Nerca e poi salire su, diciamo, un po' in montagna. Quindi andiamo al fresco. Andiamo al fresco. Però visto che Christian si ferma qua, perché sennò si romperebbe le scatole, sta facendo il videomaker, noi facciamo stare al fresco anche i nostri animaletti perché li abbiamo già acceso il clima, perché oggi mi sa che quasi 30 gradi li raggiungiamo, che è già calda stamattina. Sì. I nostri animaletti c'è compreso anche l'animale qua. Sì, noi abbiamo 3 animali. Un pennuto che è là sulla scala. A 2 zampe. Un quadricipio, un maialetto, una mortadella che è qua. E questa l'abbiamo presa a Gibilterra con le scimmiette, è rimasta attaccata al camper. Vabbè ragazzuoli, andiamo a farci un giro e speriamo che sia una buona domenica, se non sbaglio, per tutti. Te cosa fai con tuo papà? E non puoi, amore. Non puoi perché sei monello, perché non ti fai mettere la pettorina. Ti arriva l'aria. Dai, stai lì con Christian e poi se lo fai esaurire ti mette dentro, ok? Dammi vicino. Saluta il follower. Vamos! Siamo arrivati a Frigigliana, abbiamo parcheggiato. L'unica cosa che già non mi è piaciuta è che all'ingresso del paese c'è il divieto camper. Però fa niente, noi siamo venuti in macchina, quindi... Ora guardiamo nei cartelli cosa c'è da visitare in questo paesino. Dicono che è uno dei 7 paesi... No, dei 7 paesi più belli di Spagna. C'è anche il trenino ciuciuf. Ah, che partono tutti col trenino. Ciao ciao! Fufu. Vista panoramica. Cioè dovrebbe esserci un castello. A che altitudine siamo? Altura 1200 mi sa. Oh, siamo a 1200 metri, se non sbaglio. Mi sono chiappato il churro, tipico spagnolo, praticamente sono come fossero frittelle. Però qua si usa pucciarle nella cioccolata calda mentre Jessica si impasticca. Drogata, sei una drogata. Dice ai giovani sei la prima. Si smercia le pastiglie in giro. E quella è lampadina. Che schifo. Che è Max. Lei è Isabel. Interessato ai churro. Lei è più interessato. Sente il profumo del churro, ma è veleno per te questo, Max. Abbiamo deciso di fare il giro turistico. Il signore ci accompagna con una Vespa 6 posti. Viene anche Max. Concedono gli animali, quindi possiamo andare. Vamos. La fábrica todavía está en funcionamiento. Vale. Lo que pasa es que es privada y no se puede visitar. Vale. Pero además, hay lo que es la miel de caña y la azúcar de la caña y el ron miel. El ron miel hacen aquí. Miel también hacen ahí. Vale. Y miel Miel también. de caña. Es la única fábrica en Europa. Ah, ¿sí? Sí. Se puede comprar. Sí, se puede comprar aquí en la casa. Vale. A la izquierda los reales expósitos. Lo que antiguamente la almacena de grano. Antiguo siglo Vale. construido en 1767
donde se almacenaba el excedente de grano en los años de buena cosecha. La construcción del pósito se menciona a partir de 1749, año en el que Frigiliana se construyó. Tan solo las arcadas de ladrillo de su alzado principal y sus sótanos. El casco antiguo de Frigiliana quedó como conjunto histórico-artístico. Se llama el portón. Y es el verdadero símbolo representativo de la villa. No hay un trazado urbano premeditado, Señora, un momentito. sino grandes manzanas comunicadas por calles en recodo. Y enlaza con calle Amargura, y esta con calle Alta hasta dar a parar a calle Zacatín, para finalizar en las traseras de la iglesia de San Antonio. Los adarves son testimonio del urbanismo andalusí. Estos dan acceso a las casas que no tienen entrada directa Callejón del en Agua. las calles o necesitan una segunda puerta. Espacio urbano, las casas y los adarves. Esta es calle Real, es la calle principal del casco histórico, donde ya nos encontramos con algunas tiendas. Este callejón, que es el callejón del Estanco, donde vamos viendo la fuente, la farola, las cortinas de esparto, donde muchos de estos callejones no tienen salida y se ponen a viviendas, como estamos viendo, ¿vale? Donde la mayoría de las viviendas están habitadas. Muchas de ellas son casas rurales, algunas casas extranjeras, más la gente del pueblo que vivimos aquí en el casco histórico. En la actualidad ha sido declarado como conjunto histórico-artístico. Como el callejón del Señor es como un túnel, de eso en el pueblo hay 7, nosotros vamos a ver 3 y el último es el más antiguo del casco histórico. Mira, aquí ya tenemos los productos típicos, la cerveza artesanal, el azúcar de la caña, la miel de abeja y la miel de la caña de azúcar. Miel de abeja y de aguacate también y todo, ¿vale? Vale. Hay vino moscatel y el ron miel también lo venden aquí. Vamos a ver el torreón, que el torreón antiguamente era un pozo, como si fuera un almacén de grano. Voilà. Che bello. E qua c'era il pozzo, ha detto, era in teoria una volta. A la derecha tenemos calle Zacatín, es una de las calles típicas del pueblo. Qué Donde guapa. salen todos los folletos y publicidad friviana y se comunica Ah, ¿sí? con la parte alta. Toda esa parte es peatonal escalonada. Ahí a la derecha hay unos miradores, algunos restaurantes, ¿vale? Ahora llegamos a la plaza del casco histórico y a la derecha tenemos la iglesia de San Antonio. Fue edificada en 1676 y reformada un siglo más tarde. Ci ha concesso di entrare 2 minuti nella chiesa e ve la mostriamo. Che bella. Wow. 1600. Che bello. La Virgen del Dolore. Vamos a bajar a la plaza La Fuente Vieja, una placita muy bonita también. Voy a poner un pequeño audio y después del audio podéis bajar o echar una fotito. Vale. La Fuente Vieja data del siglo XVII, construida por don Íñigo Manrique de Lara, quinto señor de Frigiliana y primer conde de la villa en 1640, colocando en la misma su escudo de armas. Questo è un altro mirador, guardate che spettacolo, da dove si può vedere tutto il paesino. Che bello, che visuale. Nivel del Questa è mar, la zona nuova clima subtropical. Surge dove come il hanno portato del mantenuto pasado, l'antichità, elogiato ma è y una premiado zona casco nuova. histórico. El conjunto arquitectónico Il burrito! de origen árabe más puro
de la provincia de Málaga. El primer premio nacional. Giro in Apecar finito, ora rifacciamo un pezzo a piedi per andare a trovare un posto dove mangiare che ci ha consigliato il tizio. Già camminare una mezz'oretta, però andiamo. In teoria in fondo a destra siamo arrivati, vediamo se non abbiamo sbagliato niente e se troviamo il posto che cercavamo. Alla fine abbiamo trovato un altro posticino perché nell'altro non ci facevano entrare con gli animali. Abbiamo trovato il posticino, ci siamo seduti, questa è la tavola e questa è la vista che abbiamo. Guardate che spettacolo, a parte questo palo. Abbiamo preso prodotti tipici, ovvero sono melanzane con il miele, polpettine con, com'erano le polpette? Con salsa di mandorle. In salsa di mandorle e il pincitos de pollo, che sono spiedini di pollo alla piastra, in teoria niente di complicato. Comunque ora appena arrivano li vedrete. Le melanzane. L'ho già detto. Sì, le melanzane sono con miele di canna, che è tipico fatto di qua proprio in questo posto. Infatti dopo andremo in un negozietto a prendercene un barattolo da portarci via per mangiarlo a casa. Dopo vedrete i piatti. Le polpettine sono arrivate in salsa di mandorle, erano queste. È un po' giallo per essere di mandorla, però vediamo se sono anche buone. Sì, butta salsa, caccia che do materiale. Vai, fai il test, Jessica, così ti lasciamo come cavia alla prova della polpetta in salsa di mandorla. Ecco le cavie, se voi rimanete in vita la mangio anch'io. Buone? Ok, basta, la mangio anch'io. Ottime. Buone. Spiedini di pollo arrivati. Ora come sempre fate il test e poi no vabbè dai, mi fido, questo lo mangio. Mangiano, non Sono arrivate anche le melanzane col miele, melanzane fritte col miele, e sono bollenti, ma Isa ha deciso di mangiare lo stesso. Abbiamo preso un altro piatto che è tipico spagnolo o di qua, ha detto, non mi ricordo. No, di qua, la migas era spagnola. Patate con il sugo, un pezzo di salsiccia e l'uovo. Ah, e sotto c'è anche il peperone. Ora lo testiamo e vediamo com'è e vi facciamo sapere. Buono. Manca un pizzico di sale, ma io mangio salato, quindi non faccio testo. Abbiamo mangiato bene, però sul dolce c'è una pecca. Il profittero non va fatto così, quindi dolce zero, il resto della cucina buona. Transetto fatto, questa è la via dove diceva prima il signore dell'Apecar, dove fanno tutte le pubblicità. Ora ci vorrebbe una bella siesta, ma cerchiamo un posto dove vendono il miele, quello fatto di qua di cagna, di zucchero di canna, come lo zucchero di canna, e niente, vediamo dove trovare il prodotto. Negozietto trovato, direi. Ora vediamo se ha tutto quello che stiamo cercando. Allora, queste sono marmellate di mango, di fico, mango go. Noi stiamo cercando il miele. Però questo è bio, questo di romereo, no? Quello di cagna, questo, mi sa che è questo. Ora entriamo e vediamo. 5 euro, neanche tanto. Beh dai, si può fare. Perché sennò poi ci sono questi qua, ma questo è col bio, questo è di romereo. No, io voglio quello. Miele preso, ora poi quando lo proveremo, oddio, l'abbiamo provato quello sulle melanzane ed era molto buono. Ora vediamo se mangiarlo anche così è molto buono. Potrebbe essere un mirador. Sì, è un mirador quello anche. Wow. Bella piscina. Gran Canyon, guarda che piscina che ha. Qui. Si rompe mai il muraglione e finisce pieno di rupo. Sì. Carino. Stazioni un po' chiuse, però la vita no. Ah ragazzoli, noi abbiamo mangiato praticamente in una di quelle terrazze. Ora scendendo in giù abbiamo visto che anche da questo lato, allora noi si sale da là, anche da quest'altra parte della piazza c'è tutto questo angolo di tutti questi locali, dove abbiamo però già visto, così giusto per guardare, i cartelli dei prezzi, e perché hai la stessa vista che avevamo noi ma un po' più basso, i prezzi praticamente sono raddoppiati con la distanza di 300 metri, quindi ci è andata bene.
perché alla fine di tutto quello che abbiamo preso, che avete visto nei piatti, nel video precedente, abbiamo speso 41, quindi abbiamo preso le melanzane, le polpette, il pincio di pollo, le patate, 4 piatti, 4 piatti più il dolce, il bere, 40 euro, 40 quindi euro, sì. 10-12 euro a testa sono alla fine, quindi ci sta, nel senso. Niente, ora un po' di relax e poi ci incamminiamo. Ripartiti dopo il pranzo, abbiamo preso la macchina, ora stiamo scendendo in giù in direzione a prendere l'autostrada. Guardate che bel paesaggio che ci insegna la Spagna. Vedete, soprattutto questo cartello, questo è un elemento che ad Angelo non piace: il controllo con i droni e gli elicotteri della velocità. Siamo rientrati alla base, c'è già qua il mio pippottino che mi aspettava. Siete stati al fresco con l'aria accesa, Saluta Monnello. Ora ci facciamo un po' di relax perché mi è venuto un po' di mal di testa, quindi ci sdraiamo un po' sul divano. Io quando non faccio niente sto male, è assurdo ragazzi, è assurdo. Sto bene quando lavoro. A dopo. Ragazzuoli, dopo un po' di relax, più o meno perché io sono stato male, emicrania, cervicale, mi sono sdraiato un po', quindi ho dovuto resettare un attimino i parametri. Cena stasera. Jessica si è mangiata un po' di frutta con lo yogurt. Christian gli ho fatto 2 uova strapazzate. Io ho 2 uova nel tegamino. Qua c'è un po' di macedonia e salame. Stasera cena a forfettario. Qui abbiamo il miele, che sono curioso di assaggiarlo, sto miele di zucchero di canna. Tanto questo, anche se lo apriamo che c'era un altro aperto, il miele non va male. Vabbè, vediamo, però lo voglio assaggiare. E niente. È ora di andare a nanna. E qui c'è già un besugo che rompe le scatole a Jess. Mi dà il problema è che mi viene contro per mordere. Vieni qua, amore. Oh mamma Monnella, non ti capisce che vuoi dargli un bacino. Sì, finto come non so cosa sei. Come l'asinello nel presepe. Ragazzuoli, dopo questa bella giornata, lo staff di Casa su 4 ruote, vicino, Paperotto, vi dà la buonanotte e ci vediamo al prossimo episodio. Ciao a tutti. A presto.